T'ha mandato papà? T'ha detto vatti a riprendere tua moglie? No, no. Voglio soltanto capire cosa sta succedendo. Ci entrano per caso le quote che Nemo vuole dare a Lara che c'è. Siamo io a te il problema. Com'era la frase? Io non la amo e non avrei mai dovuto sposarla, sì? Nino, non so cosa tu abbia sentito, ma... Il problema è soltanto mio. Sono io che non sono capace di amare né gli altri né tanto meno me stessi. Sei veramente banale. Il problema sono io che non so amare, sei ridicolo. Non è vero che non sai amare? Ti sei preso una pallottola per salvare Lara. Per me l'avresti fatto. E per lui? Nina, ho rischiato la vita per salvare un poliziotto che mi odia. Credi che non farei la stessa cosa per la madre di mio figlio? Non sono così meschino, lo vuoi capire o no? Forse sì, forse no, non lo so. Rimani uno che non mi ama e che non mi amerà mai. E non puoi costringermi a passare la vita con te. Tu ami Lara, Mario. Abbi il coraggio di dirmelo. E soprattutto abbi il coraggio di dirlo a te stesso. Amore, ti prego, cerca il soltanto. Tranquillo, Nemo non saprà niente. Grazie. Grazie. Grazie.